Allora, ladies and gentlemen, boys and girls, che ve lo dico a fare? Serata speciale di Halloween. Siamo qui all'Ian Club con il nostro tavolo agenzia Pretty Woman. Top party in town, top party in Roma, tra un po' video e foto della serata. Veramente una grande festa in maschera, tanta gente, tanta bella musica. Siamo nella Top Nightlife Roma, boys and girls, qui col tavolo agenzia Pretty Woman, agenzia per singolo. Ci divertiamo, balliamo, ci conosciamo, ci scambiamo il numero e siamo più felici. Down shit.